Ameria Radio presenta L'Opera. Don Chisciotte è un'opera in cinque atti di Jules Massenet sul libretto francese di Harry Caine. Fu eseguita per la prima volta il 19 febbraio del 1910 all'Opéra de Monte Carlo. La comédie héroïque di Massenet, come tante altre versioni drammatizzate della storia di Don Chisciotte, si riferisce solo indirettamente al grande romanzo di Miguel de Cervantes. L'ispirazione immediata fu Le Chevalier de Longue Figure, opera teatrale del poeta Jacques Le Lorrain, eseguita per la prima volta a Parigi nel 1904. In questa versione della storia, la semplice contadina Aldonza, Dulcinea, del romanzo originale, diventa la più sofisticata Dulcinée, una bellezza locale civettuola che ispira le gesta del vecchio infatuato. Concepita all'inizio come un'opera in tre atti, Massenet iniziò a comporre Don Chisciotte nel 1909, in un momento in cui, soffrendo di acuti dolori reumatici, passava più tempo a letto che fuori e la composizione di Don Chisciotte divenne, nelle sue parole, una sorta di balsamo lenitivo. Per concentrarsi su quel nuovo lavoro, interruppe la composizione dell'altra sua opera, Bacchus. Nonostante i suoi cinque atti, ci sono meno di 2 ore di musica nell'opera. Massenet si identificò personalmente con il suo protagonista comico eroico perché era innamorato di Lucy Hart Bell, che cantò Dulcinea alla prima rappresentazione. Il compositore aveva allora 67 anni e morì solo 2 anni dopo. Don Chisciotte fu presentato per la prima volta a Monte Carlo il 19 febbraio del 1910, seguito da messe in scena a Bruxelles, Marsiglia e Parigi, tutto intorno al 1910. Nel 1912 fu presentato al Teatro dell'Opéra Francese di New Orleans il 27 gennaio e al London Opera House il 17 maggio. Il 15 novembre del 1913 l'opera fu presentata a Filadelfia. Fu eseguita poi a Budapest nel 1917, all'Opéra Comique di Parigi nel 1924, al Metropolitan Opera di New York nel 1926. Oltre a frequenti e periodiche rievocazioni dell'opera a Monte Carlo e in Francia, fu anche rappresentata con grande successo in Italia, a Catania nel 1928, a Torino nel 1933 al Teatro Regio e a Bologna nel 1952, a Venezia nel 1982 e a Firenze nel 1992. I protagonisti dell'opera sono la bella Dulcinea del Toboso, con un registro vocale da contralto, il Don Chisciotte, basso, Sancho Panza, baritono, Pedro, soprano, Garcias, soprano, Rodriguez, tenore, Juan, tenore, Capo dei Banditi, un personaggio che utilizza il registro del parlato, 2 valletti, baritoni, e 4 banditi, anche loro utilizzando il registro del parlato. Il primo atto, la scenografia, si svolge nella piazza di fronte alla casa di Dulcinea. Si sta celebrando una festa, 4 speranzosi ammiratori di Dulcinea le fanno la serenata dalla strada. Dulcinea appare e spiega filosoficamente che essere adorate non è abbastanza, con l'aria quando una donna ha 20 anni. Si ritira e una folla, in gran parte mendicanti, acclamano l'arrivo dell'eccentrico cavaliere Don Chisciotte, montando il suo cavallo Rossinante, e del suo buffo scudiero Sancho Panza, che è su un asino. Felicissimo della loro attenzione, Don Chisciotte dice a un riluttante Sancho di lanciare loro del denaro. Dopo che la folla si è dispersa, lo stesso Don Chisciotte fa una serenata a Dulcinea. Nell'aria
quando le stelle iniziano a brillare, ma viene fermato da Juan, un geloso ammiratore della bellezza locale. Segue un combattimento con la spada, interrotto dalla stessa Dulcinea. È incantata dalle antiquate attenzioni di Don Chisciotte, rimprovera Juan per la sua gelosia e lo manda via. Il vecchio le offre la sua devozione e un castello. Lei suggerisce che invece potrebbe recuperare una sua collana di perle rubata da Tenebrum, il capo dei banditi. Don Chisciotte si impegna a farlo e Dulcinea si riunisce rapidamente ai suoi amici uomini. Nel secondo atto la scena si sposta in campagna. Una mattina nebbiosa, Don Chisciotte e Sancho entrano con Rossinante e l'asino. Don Chisciotte sta componendo una poesia d'amore. Sancho fa una grande tirata contro la loro spedizione, contro Dulcinea e contro le donne in generale, con l'aria come si può pensare a qualcosa di buono di queste sgualdrinelle. Le nebbie si disperdono rivelando una fila di mulini a vento che Don Chisciotte prende per un gruppo di giganti. Con orrore di Sancho, Don Chisciotte attacca il primo, solo per essere catturato in una delle pale e sollevato in aria. Nel terzo atto, la scena si sposta in montagna. Al crepuscolo, Don Chisciotte crede che si stiano avvicinando ai banditi. Sancho va a dormire mentre Don Chisciotte fa la guardia. I banditi compaiono improvvisamente e dopo un breve combattimento prendono il cavaliere prigioniero. Sancho fugge. Sorpresi dalla sfida del vecchio, i banditi lo riempiono di botte e intendono ucciderlo, ma la preghiera di Don Chisciotte, con l'aria «Signore, ricevi la mia anima, non è malvagia», spinge Tenebrum, il capo dei banditi, a graziarlo. Don Chisciotte spiega la sua missione. «Io sono il cavaliere errante e la collana gli viene restituita. I banditi chiedono la benedizione del nobile cavaliere prima che egli parta». Nel quarto atto ci spostiamo nel giardino della casa di Dulcinea. Musica e balli, è in corso una festa, ma Dulcinea è malinconica e canta quando il tempo dell'amore è passato. Scuotendosi prende una chitarra e canta ancora. Pensa solo ai piaceri dell'amore. Tutti si ritirano per la cena. Arrivano Sancho e Don Chisciotte e in attesa di Dulcinea Sancho chiede la sua ricompensa, a cui Don Chisciotte risponde con vaghe promesse di un'isola, un castello e ricchezze varie. Dulcinea e la sua compagnia salutano il cavaliere e lui restituisce la collana fra gli applausi di tutti. Però, quando le chiede di sposarlo, viene accolto da una risata isterica. Avendo pietà, Dulcinea dice agli altri di andarsene, si scusa. Nell'aria condivido il tuo dolore e mi dispiace davvero, ma gli spiega che il suo destino, il suo modo di vivere sono diversi dai suoi, lo bacia sulla fronte e se ne va. Ma la compagnia ritorna per prendere in giro il vecchio. Sancho li rimprovera energicamente con l'aria ridete, avanti, ridete di questo povero idealista e porta via il padrone. Nell'ultimo atto, nel quinto atto, siamo in un passo di montagna, in un'antica foresta, una chiara notte stellata, e Don Chisciotte sta morendo. Ricorda che una volta aveva promesso a Sancho un'isola come ricompensa e gli offre un'isola di sogni, cantando «Prendi quest'isola». Verso la morte, Don Chisciotte alza lo sguardo su una stella che brilla luminosa in cielo e sente la voce di Dulcinea che lo chiama in un altro mondo, quindi si accascia mentre Sancho piange sul suo corpo. Questa sera ascolteremo nel ruolo di Don Chisciotte Nikolaj Gjarov, Dulcinea, Lucia Valentini Terrani, Sancho Donald Graham, Rodriguez, Gregory Kunde, Juan David Gordon, Pedro Darla Brooks Bach, Garcia Diane Juaco. Dirige Jean Fournet. Buon ascolto. Thank you.
Oh,
Thank you.
Les hommes montés à la régidor, peut-être réveillés de si pompéador. Maître, je serai fier de voir un noble d'homme, mais c'est plus fort que moi, mon gosier me réclame. Cette rouge lueur qui me clignote en moi, c'est l'auberge où j'aurai grand soin de me saouler en allégresse. Mais que la vraie enivresse. Laissez-moi, Seigneur, sous ce balcon bouder votre bonheur. Je suis votre assoiffé, mais humble serviteur. Oh, comment vous héberge donc cette auberge? Ah, comment vous héberge donc cette auberge?
canti per abbasso le repre, di molte pere tre, per voi e pare in assenza. Per la stazione per abbasso le repre, non scermi sì, per i miei soltazzate, ho cantiche da molte ce le resite, avante fuzzi e scezzi e ce le sciampe. Avante fuzzi? Avante fuzzi! Vu! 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 Vieto! Dalla fera de tenebra chi le sarrescio me da me ma via come un cupo chi fa Come forza
You're tuned to a broadcast service of Marietta College. This is WMRT Marietta. As Quixote vows he will win the love of Dulcinea, she is heard singing as she goes off with her four suitors. When a woman passes the age of 20, she must have someone to conquer her loneliness. Act one of Massenet's Don Quixote from Lyric Opera of Chicago. Nikolai Gyaurov in the title role, Lucia Valentini-Tarani as Dulcinea, Donald Graham as Sancho Panza. And as the four suitors, Darla Brooks-Fath as Pedro,
Diane Yalko as Garcia, Gregory Kundi as Rodriguez, and David Gordon as Tuan. The Lyric Opera Chorus and Orchestra were conducted by Jean Fournet with Giulio Favario, chorus master. And I wish you could see Mr. Gavrilov on stage as he stands motionless at the end as the music dies away and he begins to contemplate the great deeds he will do for his Dulcinea. All of the cast, heard in Act One, step before the curtain. Jean Fournet is our conductor in this production. You're listening to Don Quixote on the Beatrice Foods Lyric Opera of Chicago Radio Network. As this production is being given in three acts, and our intermission will take place between the last two, let us go directly to the synopsis of Act Two. The first of the two scenes of Act Two takes place in the countryside at dawn. A haze obscures the horizon, and mist conceals windmills. Don Quixote enters on Rosinante, Sancho leading the way on his donkey. Quixote has two missions. The first is his quest for rhymes for his love songs, and to that end, he strums his mandolin as he rides along. His constant versifying exasperates Sancho, who sarcastically tells him that the enemy horde dispersed by their recent bravery was merely a flock of sheep and a drove of pigs. Quixote smiles indulgently at his squire's annoyance and continues composing verses. His second and more important mission is the search for Dulcinea's stolen necklace. But Sancho is dubious about this mission as well, believing that Dulcinea is making fun of both of them. And he launches into a fierce tirade against women. How can one think well of these minxes, he sings. As the mist clears, Quixote sees the windmills. He mistakes them for giants, and when the mill sails begin to turn, he brandishes his sword and challenges them to a duel. Despite Sancho's attempts to restrain him, he charges forward on Rosinante, calling the name of his beloved Dulcinea as the curtain falls. When the curtain is raised again, he has been borne aloft on one of the sails where he hangs helplessly, revolving around in the air, still calling the name of Dulcinea, while Sancho struggles to stop the sail. Scene two takes place at sunset high in the mountains. Following an entr'acte based on the serenade, Quixote enters studying the ground for traces of the bandits' tracks. Sancho suggests they pause to rest, but Quixote rebukes him, saying that a knight who attempts great deeds must always be on guard. Nevertheless, Sancho stretches out on the ground, and the exhausted Quixote falls asleep standing up, supported by his lance. Footsteps are heard, and the dreaming Quixote awakens to see a horde of bandits surrounding him. The terrified Sancho takes to his heels, and Quixote is soon overpowered and tied up. The bandits make fun of him as they prepare to kill him, but their chief is moved by Quixote's composure and his quiet prayers. Asked who he is, Quixote explains his mission. And the bandit chief is so awed by this example of sacred chivalry that he gives Quixote the necklace. Calling Sancho out of hiding to behold this miracle of his courage, Quixote expresses sympathy for the homeless bandits and for all those who are oppressed, and he raises his hands in blessing over the gathering. Bass baritone Nikolai Gyaurov sings the title role in this lyric opera production, with baritone Donald Graham as Sancho Panza. As the bandit chief, a spoken part, Rush Tully, and as the bandits, also spoken parts, M. Nunzio Cancilla, Robert Allen Cole, Gualtiero Negrini, and Paul Gudas. The lyric opera chorus and orchestra are conducted by Jean Fournet. House lights are dimming now. Means that our conductor, Jean Fournet, should be appearing, and here he is, Mr. Fournet, a welcome conductor to many productions here at Lyric Opera of Chicago. Now, Act Two of Massenet's Don Quixote from Lyric Opera of Chicago.
nuit et jour, que je soupire nuit et jour. Dulcinée, ma pensée, dame de ma pensée, la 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 la. Le temps m'en va m'être pressé, Dulcinée. Mes chéris, donnez-moi, pensez à moi. Je sais que tu pensez à moi. Sonnez-moi, à moi, à toi. Je crois en toi. Oh, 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 oh. Donnez-moi, pensez à moi, je crois en toi. Je crois en toi, ma Dulcinée. Je crois en toi, en toi, en toi, en toi. La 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 la. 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 La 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 la. La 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 la. La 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 la. La la la. Croyez-moi, chevalier, nous nous sommes trompés. Les ennemis d'hier vous avez dissipés en charge d'un grand cri de vive Dulcinée et mort en mécréant. C'était tout simplement la troupe combinée de petits cochons noirs et de gros moutons blancs. Et parole, mes fans sourirent. Enfin, il est heureux. Je sais qu'on s'en délire. Pour peu qu'on marche encore, à la fin de l'été, je lui montrerai le point pour la facilité. Tout ce volatilisme, si cela dure, j'ai déjà resserré trois bras à ma ceinture. La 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 la, la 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 la. Bien tu fous, Sancho. Oui, tout de même être ici, parce que Donna Dulcinée usant de son pouvoir, la coquine tonnée vous a dit dans vos soirs. Il existait dans la sienne voisine, on m'a dit si fille à signe, mais qui lui dérouba tel du jour de valeur. Voilà que nous courons, si on a dit valeur, valeur, valeur. Cette dame se rit de nous deux, bon bon maître. Pour en parler, si ce n'est pas la cause. Son cœur. Au contraire, Seigneur. Non, Sancho, tu m'amuses. Les femmes, chevalier, c'est tout mensonge et ruse. Quoi? Oui. Ce qui m'enchante en notre beau métier, ce que j'ai pu laisser au logis, ma moitié, ça me console, je le jure. Quand je sens les noms d'osités, dans mon asile est-ce que mon tir, mon prénom, les redondités, dont m'a doté d'homme nature. Comment peut-on s'en buguer, ces coquilles, ces pandas? C'est bavardeux, c'est bavard, sont les meilleurs de vos riens. Regardez donc cette dévote qui passe en baissant les yeux.
par les rues, trotte, trotte, trotte. Et d'ici en jeune seigneur, regardez, regardez. Tout en pousse sa pompille, pour pas son regard qui brille, pourquoi, c'est qu'il a mis son trouvir, une porte de Romain au par où va s'évanouir cette coquine en béguinée. Fissilieuse et mal attrayée pour le mal du sexe masculin. Qu'elle vienne d'Afrique, d'Asie ou d'Amérique, qu'elle ait le nez fin, Camille Aquila. Qu'elle soit brune, russe, blonde, somme les souris de ces êtres félins. L'homme est une victime. Oh,
Ils sont plus de 200, fils, et nous sommes deux. Nous les vaincrons, s'il plaît à la cause de servir. Maître,
j'ai les bras courts et je tiens à la vie. Oh, t'es caché, au plus nord des forêts. Ah, si j'avais moins peur, quel héros je ferais. Voilà, certes, un gaillard d'une audace superbe. Si nos avions étaient bradés, il nous eût fauché du plus pâle de son père. Mais, ou bien pire, du purgatoire ou de l'enfer. À quelle sauce allons-nous mettre sa chérance? Remarque son indifférence. Indique-nous ton choix. Nous feras-tu l'honneur de répondre au marrant que nous sommes, Seigneur? Voilà pour ta mort, imbécile. Voilà qui te rendra la langue plus facile. Il faut en finir. Saignez-le, brûlez-le, pendez-le. On m'évite le trouble sans regard, je me plonge. Hein? Faites vite. Je dois rêver. Voyons ta face pâle. Tes grands traits émouvants où les divins s'exhalent. Et tes yeux fulgurants de sublime clarté. Où vas-tu? Que veux-tu? Je suis le chevalier errant et qui redresse les torts. Un vagabond innommé de tendresse
pour le me réserver, et que les opprimés, pour tous ceux qui du sort, ne tirent pas des je suis pour d'un soleil ardent, et pire Docile.
awed by Quixote's example of sacred chivalry, the bandit chief has given him the necklace he had stolen from Dulcinea. Quixote expresses sympathy for the homeless bandits, raises his hands in blessing over the gathering. From Lyric Opera of Chicago, Act Two of Massenet's Don Quixote, with Nikolai Gyaurov in the title role, Donald Graham as Sancho Panza, Rush Tully in the spoken part of the bandit chief, and as the bandits, also spoken parts, M. Nunzio Cancilla, Robert Allen Cole, Gualtiero Negrini, and Paul Gudis. John Fournet conducted the Lyric Opera Chorus and Orchestra, Giulio Favario, Chorus Master. Our principal soloists are on stage now for a bow, bass baritone Nikolai Gyaurov and baritone Donald Graham as Don Quixote and Sancho Panza. Mr. Gyaurov is an extremely impressive man, not only vocally and dramatically, but visually as well. Again, we wish you could see this, because at the end, as he just raises his hand, the power of the gesture is so superb. Again, all of the people heard in this second act of Massenet's Don Quixote are on stage here at Lyric Opera of Chicago. This program has been recorded for presentation at this time and is made possible by Beatrice Foods Company. In a moment, we'll have an intermission interview with our conductor, Jean Fournet. But first, we pause for station identification. This is the Beatrice Foods Lyric Opera of Chicago Radio Network. You're tuned to a broadcast service of Marietta College. This is WMRT, Marietta.
Oh!
danse, le grand antichante de la manche, baron chevalier de la longue figure, arrivant dans l'extrême dur avec son effigie, le valeur dansant. El señor, Quichotte, extrême dur, idiot! El señor, chevalier de la longue figure, mieux! Sont-ils drôles? Je jure que cet homme n'a rien mangé depuis 10 ans. Encore, si je vous faisais une caresse à présent. Que le grand chevalier rêve, chante ou soupire. Entendez-moi seul, entendez-vous et le droit de sourire. Vous ne s'explique pas que de vous ayez pu lui dire et de ce pas.
Ne la voyez-vous pas, cher seigneur, à son geste? On ne s'explique pas, madame, le collier. Mon collier. Mon chevalier, il faut que je t'embrasse.
Comme des tous en acte épouvantable, belle dame, seigneur, en outrageant d'ici le héros admirable et hardi, le voici. Oh, so si tu vai lasciate
Ameria Radio ha presentato l'opera.